Lussoni, c'è un'azionale, c'è un'azionale! Aumenta il pane, aumenta la benzina, governo per lussoni, governo di rapina! Il rito allo studio non si tocca, lo dipenderemo con la lotta! Il rito allo studio non si tocca, lo dipenderemo con la lotta! Il rito allo studio non si tocca, lo dipenderemo con la lotta!